Il 25 aprile, ovvero tra 2 giorni, una data storica per l'Italia, segna la fine dell'occupazione e la liberazione dai regimi nazisti e fascisti. 76 anni dopo se ne parla ancora, magari anche con qualche accenno di troppo sulle divisioni di ideali e divisioni. 76 anni dopo vediamo anche forse la luce da un'altra guerra, come è stata definita questa pandemia, una sorta di liberazione che magari potrebbe iniziare proprio dal 26 aprile, da lunedì, quando ci saranno delle nuove aperture. Allora di tutto questo cercheremo di parlare con i nostri protagonisti di questa serata, che sono da una parte Enrico Bullian, che è il sindaco di Turiaco. Buonasera. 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 E anche Walter Rizzetto, deputato parlamentare dei Fratelli d'Italia. Buonasera. Buonasera a tutti, buonasera. Allora, perché c'è stato questo invito da parte di questi nostri due ospiti? C'è una storia e poi vogliamo avere anche un confronto costruttivo. Una storia è quella di Turiaco. Adesso ce la spiegherà bene Bullian, perché il 26 aprile, se non sbaglio, verrà tolta la cittadinanza onoraria a Benito Mussolini. Una cittadinanza tolta, se non sbaglio, dopo 97 anni, credo, era 1924 quando si dava questa cittadinanza onoraria in tutta Italia. Bullian, come mai? La storia è piuttosto semplice, ovvero in questi mesi serviva fare una pubblicazione per il 150esimo della Società Filarmonica di Turiaco, che compie questo importante traguardo nel 2020. Chiaramente tutta la parte concertistica è stata rimandata e quindi nel frattempo la società ha pensato a una pubblicazione. E siamo incappati in questa delibera del 1924, come spesso succede in archivio, quando si cerca una cosa ne saltano fuori anche altre, che tutto sommato ha una sua attinenza, dal momento che il fascismo, fra le varie cose, aveva anche chiuso l'attività della Società Filarmonica di Turiaco, che poi era stata ricostituita in seguito. E tuttavia nel 16 maggio del 24 il Consiglio Comunale di Turiaco, a maggioranza, con 8 membri presenti in quella seduta sui 15 totali, questi 8 membri all'unanimità conferirono la cittadinanza onoraria al capo del fascismo Mussolini. Avendo visto questa delibera, abbiamo preso immediatamente un provvedimento che lo trovo del tutto dovuto e naturale, visto insomma il contesto della Repubblica Democratica nel quale ci collochiamo, democratica e legata quindi alla resistenza antifascista e alla Costituzione, che ne è stata il suo frutto maggiore, e quindi nel primo Consiglio Comunale Utile, che è appunto quello che lei citava, del 26 aprile, porteremo questa delibera, ecco. Ecco, chiedo subito a Rizzetto, lei ha sentito questa storia, non so se magari l'aveva già letta sui giornali, peraltro anche riportata dal nostro telegiornale. Cosa ne pensa di questo tipo di iniziativa fatta in questi tempi, non a caso il 26 aprile, però in un periodo magari che potrebbe richiedere altri tipi di atti amministrativi in questo momento importanti, durante la pandemia? Beh, ritengo che il sindaco, voglio dire, la sua giunta, piuttosto che il consiglio, voteranno questo passaggio. È nelle priorità del sindaco, ci mancherebbe altro, e quindi non discuto voglio dire, sulle facoltà della giunta, del consiglio comunale, piuttosto che del sindaco. Diciamo che dopo che sono passati molti anni, moltissimi anni, e che fondamentalmente il fascismo, io ritengo che non esista più, al netto di qualche manifestazione così, che vuole richiamarlo, ma forse un po' folcloristica alle volte, permettetemi. Ritengo che in questo momento probabilmente i sindaci, i primi cittadini, debbano in questo momento soprattutto occuparsi anche di altri temi. Ora avrei preferito sentire il sindaco, che voglio dire ovviamente saluto e auguro a lui buon lavoro, finire sul vostro telegiornale o finire sui giornali evidentemente per altri motivi.
sicuramente. Ora, è una loro facoltà, lo rinnovo e quindi io non discuto sotto questo punto di vista. Dico che il fascismo si è chiuso, è stata un'epoca storica, drammatica molto spesso della nostra, voglio dire, della nostra storia, della storia dell'Italia, però, ripeto, forse in questo momento, ecco, andare soprattutto in questo periodo di nuovo a rivangare, voglio dire, quelle che lei giustamente prima ricordava, potrebbero, uso il condizionale, essere ancora delle divisioni, ecco che mi sembra poco attinente con i tempi. Tutto qui. Però, penso che ci sia qualcos'altro da fare. Però va dato l'atto che Bullion ha fatto una scoperta che magari altri non hanno fatto, ha dato immediato attuazione a questa cosa. Lei, se fosse stato sindaco, nella situazione in cui si è trovato Bullion, cosa avrebbe fatto? Ma ci sarebbero molte cose da fare per quanto riguarda i sindaci. Faccio una domanda e non è neanche una domanda provocatoria. Io ho presentato una proposta di legge, ad esempio alla Camera dei Deputati qualche anno fa, proprio rispetto ad un carattere che secondo me deve esserci di reciprocità, in memoria, voglio dire, dei drammi del passato, delle vittime, ad esempio di togliere tutte le onorificenze al maresciallo Joseph Broz Tito. Ricordiamo che al 1° maggio molto spesso a Trieste sventola ancora la bandiera rossa dei titini. Allora, se, voglio dire, ci deve essere un carattere di reciprocità, ci sediamo ad un tavolo e cerchiamo di operare per il meglio. E quindi, ripeto, anche altri passaggi secondo me devono essere bonificati sotto questo punto di vista. La differenza è che molto spesso, quando, voglio dire, noi ci troviamo oggi di fronte ad una destra che di fatto ha fatto i conti con il proprio passato, assolutamente sì. Lei ricorderà, insomma, che io provengo da Fratelli d'Italia, insomma ci sono stati dei passaggi importanti per quanto riguarda anche il passato della destra in Italia. Certo. Ecco che ritengo che la sinistra non li abbia ancora fatti, o perlomeno tenda, se ci sono ancora i negazionisti. In Italia ci sono i negazionisti che fanno i convegni, tra l'altro anche in sedi istituzionali, dicendo che le foibe non sono mai esistite. Ecco, sentiamo quindi allora... non voglio sfuggire alla domanda, la farei al contrario. Se il sindaco si fosse trovato con una via intitolata al maresciallo Tito, che cosa avrebbe fatto? Tutto qua. Allora, sentiamo allora direttamente Bullion cosa da rispondere, anche alla luce della domanda se magari questo può creare delle divisioni. Magari il Consiglio Comunale darà la sua approvazione, ma se questo può creare ulteriori divisioni e se avrebbe fatto quello che ha chiesto, se si fosse trovato in una situazione contraria a quella che ha chiesto Rizzetto. Allora, forse ho dato per scontato la premessa. La premessa è le gravi responsabilità di Mussolini come capo del fascismo, certamente assieme ad altri, ma lui chiaramente da maggior responsabile, chiaramente ha anche le maggiori responsabilità per quello che ha fatto e per ciò che rappresenta quel regime ancora per la storia d'Italia, la storia d'Europa e la storia del mondo. Aver scatenato la seconda guerra mondiale con una guerra d'aggressione che si è estesa a livello planetario, una responsabilità unica che hanno i nazisti e i fascisti, e per questo non sono equiparabili ad altri regimi totalitari che si sono sviluppati nel corso del Novecento, come anche quelli comunisti. Detto questo, sulle questioni specifiche, le questioni specifiche e la domanda che mi è stata posta, perché la proposta in paese sostanzialmente non ha suscitato un dibattito, perché fondamentalmente è in continuità con la tradizione antifascista fortemente radicata in paese. Ho letto invece sui social alcuni commenti, grosso modo, che riprendono quello che diceva il deputato. Ovvero non ci sono altre priorità, non c'è qualcosa di più importante da fare? La risposta è no, ovvero c'è questo come aspetto importante e ci sono tutte le altre questioni amministrative che sono altrettanto importanti. Nel corso degli ultimi anni, e invito il deputato Rizzetto a passare da noi a Turiaco e fare dei sopralluoghi, abbiamo sviluppato dei cantieri e delle opere importantissime a livello infrastrutturale per il paese. Abbiamo creato nel giro di pochi anni, inventandocele fondamentalmente, una rete di mobilità sostenibile
identificata con le ciclabili dei cantautori, che ci hanno permesso, da un punto di vista anche di immagine, di lavorare sia sulle ciclabili sia sulle iniziative culturali per promuovere il territorio, il nostro parco comunale dell'Isonzo, che è molto frequentato e via dicendo. Per un comune di meno di 3.000 abitanti non sono cose da poco, ma credo che questo, parlando con qualsiasi turiachese o una persona dei dintorni, vi possa dar conferma di quello che sto dicendo. Lei dice, Bullian, che voi avete risposto con i fatti, insomma, a livello amministrativo negli anni. Se è capitata questa cosa, andava fatta comunque, ed è capitata il 26 aprile. Considerato che il tempo che abbiamo impiegato, anzi ho impiegato per scrivere la delibera, sono le 2 ore che ho dedicato a scrivere una delibera sostanzialmente per revocare la cittadinanza Mussolini, credo che siano 2 ore ben spese per dare un segnale importante anche alle giovani generazioni di distacco dalle dittature. Se Rizzetto ritiene che ci sia un'equiparazione fra comunismo e fascismo, credo non c'entri in questo contesto e personalmente non sono d'accordo. Allora, noi andiamo... Forse il sindaco, andiamo un momento in pubblicità, mi dispiace interrompere questo dibattito giustamente, ma andiamo in pubblicità giusto per i tempi e poi torniamo velocemente perché c'è la risposta di Rizzetto. Siamo all'antevigilia del 25 aprile, liberazione dai regimi nazisti e fascisti, e che tuttora questo 25 aprile, anziché essere un'unione, rischia alle volte di diventare una divisione. Lo notiamo anche magari in questo dibattito da una parte Enrico Bullian, che però hanno trovato una convergenza all'interno del proprio paese, va detta questa, ovvero quella di togliere la cittadinanza onoraria a Benito Mussolini con un atto che lui stesso dice: ho impiegato solo 2 ore, altri fatti mi hanno portato via molto più tempo e sono stati concreti per la cittadinanza. Dall'altra parte Walter Rizzetto, lo vedete, che dice forse mi aspetterei, anche se è un atto che è libero di fare il sindaco, mi aspetterei magari altri atti più importanti in questo periodo della pandemia. La risposta di Rizzetto: ha sentito Bullian e ha detto che alla fine ha speso 2 ore di tempo, cioè 2 ore di tempo per una cosa, per lasciare alle giovani generazioni poi un insegnamento. Mi sembra corretto come discorso, no? No, ma infatti io non discuto, voglio dire, le 2 ore di tempo, ci mancherebbe altro. Discuto invece il fatto che probabilmente il sindaco rilegge male la storia, nel senso che quando si parla di regimi totalitari, per quanto mi riguarda, è qui che la differenza fra destra e sinistra, che noi abbiamo fatto, lo rinnovo per la seconda volta, i conti con il nostro passato, cosa che la sinistra non ha mai fatto, perché non c'è un sindaco in Italia ad oggi di sinistra, dichiaratosi di sinistra, che vuole togliere le targhe di quel boia che fu il maresciallo Tito, ad esempio. Quando un sindaco sento che dice che non è paragonabile, non sono paragonabili i danni e le vittime, purtroppo lo dico, del nazifascismo con quello che furono altri regimi, ecco, forse il sindaco, lo rinnovo, ha studiato male la storia, quantomeno in termini, purtroppo, lo rinnovo, purtroppo, di vittime, perché il comunismo probabilmente in termini numerici, anzi senza il probabilmente, fece molti milioni più di vittime rispetto al regime nazifascista, bene? E quindi sì, attenzione, quando vedete da una parte c'è, lo ripeto, una destra che dice va bene, hai speso 2 ore del tuo tempo, anche se secondo me in questo momento probabilmente i primi cittadini dovrebbero comunicare altro, e soprattutto in questo periodo, perché farlo il 26 aprile è anche una data indicativa e secondo me anche una data lievemente provocatoria sotto questo punto di vista, ma ripeto, il sindaco nel suo paese, nella sua cittadina, fa esattamente quello che vuole, benissimo, chiaramente di concerto con i suoi concittadini e di concerto con il Consiglio Comunale, questo è poco ma sicuro. Io dico soltanto che i regimi, ecco, dovrebbero essere studiati, i morti che hanno fatto i regimi devono essere studiati. Non è possibile sentire un primo cittadino oggi dire tutto il resto non è paragonabile con quanto fece Benito Mussolini. Tutto il resto invece è paragonabile con quanto fece Benito Mussolini, e devo dire che, ripeto, ci sono dei regimi, soprattutto regimi comunisti nel mondo,
che effettivamente hanno fatto sicuramente anche più danni, se mai ce ne fosse bisogno, non ce n'era sicuramente. Io non sono mai stato fascista, sindaco, il fascismo è una cosa morta molti anni fa, bene? E quindi sì, tutto bene, il sindaco però non mi ha risposto alla domanda. Se nel suo, mi basterebbe un sì o un no, se nel suo comune ci fosse una via Joseph Broz Tito, la cancellerebbe esattamente come fa con Allora, cerchiamo di cittadinanza? fare, sì, per non avere tutta la puntata appunto basato su questo, anche perché volevo entrare nello specifico il 25 aprile cosa farà direttamente il sindaco, peraltro io credo anche il giorno del ricordo, immagino che il sindaco lo faccia lo stesso, immagino, no? Sì, certamente ci sono anche state polemiche, se vogliamo, dall'estrema sia da una parte che dall'altra, quindi io che sono un sincero socialdemocratico di sinistra, ogni tanto ci rimango nel mezzo, quindi volevo però richiamarmi a quello che ha detto Rizzetto. Perché, sì, solo se le dà la risposta a Rizzetto velocemente, dopo ha la risposta, cioè dopo può dire sì o no, toglierebbe in caso anche a Tito. Allora, su Tito la situazione è molto più complessa. Sicuramente l'esercito di liberazione jugoslavo rispetto al nazismo ha rappresentato un esercito di liberazione anche in queste terre, perché ora di finirla di subire la retorica della destra da questo punto di vista, e sicuramente il proseguo dell'instaurazione dello Stato jugoslavo ha avuto delle complicazioni, chiaramente, no? Perché si trattava comunque di uno Stato totalitario tendenzialmente repressivo, che non è paragonabile alla dittatura fascista. Questo perché? Perché voglio dirla sta cosa qua, perché non accetto l'equiparazione di fascismo e socialismo, comunismo. Perché il fascismo è marcio da principio, dall'idea alla sua realizzazione. Il socialismo e il comunismo sono delle idee che sono state declinate anche in maniera drammatica, e questo è il lascito del Novecento del quale dobbiamo prendere atto. Ma le idee non sono in sé negative, come tante altre, chiaramente. E non so, sindaco toglierebbe voglio dire, l'insegna. Non si pone il problema, non ce li ho. Cioè, guardi, nessuno ha dedicato allora una via a... Le dico una cosa. Ritengo, voglio dire, di essere stato sin troppo tranquillo sino a questo momento. Dopo l'affermazione sconvolgente, voglio dire, di un primo cittadino come quella che io ho appena ascoltato, e le difficoltà evidenti, nel senso che io in questo momento sono a Tricesimo, sono tornato da Roma da qualche ora, e sento che le unghie sui vetri, voglio dire, dal suo paese qui a Tricesimo, a casa mia, nemmeno un po'. molto bene. Quindi è evidente che il sindaco, se ci fosse la targa del maresciallo Tito, assassino e boia di migliaia e migliaia, ma non toglierebbe la targa, molto bene. Quindi su Tito diventa ridicolo quello che sta dicendo. È Churchill che diceva chi ammazza più tedeschi, Tito, e quindi sosteniamo i comunisti di Tito in Jugoslavia perché sono funzionali a vincere la guerra contro i fascisti. Molto bene, quindi io voglio dire, Churchill avrei concluso il più grande statista del Novecento. Avrei concluso il mio intervento di oggi, considerato che il sindaco si pone tra le fila dei negazionisti rispetto, ad esempio, a quello che fecero, voglio dire, certo, nemmeno ho anche detto che ci sono stati delle repressioni drammatiche dentro lo Stato jugoslavo di cui Tito è anche responsabile, chiaramente. Ma di cosa sta parlando? Fermo restando che rimane una figura chiave della liberazione dai nazifascisti. Ma di cosa sta parlando? Ma si rilegga la storia, si vada a vedere, voglio dire, la storia del treno della vergogna, si vada a Basovizza a capire quello che è successo a migliaia di infoibati, si rilegga la storia di Norma Cossetto, si rilegga la storia di italiani che sono dovuti ritornare, voglio dire, anzi entrare, voglio dire, in Italia dopo il 40... Prego? No, si rilegga la storia, perché lei, voglio dire, in questo caso, quando io prima sono stato assolutamente laico sotto molti punti di vista, lei è un negazionista sotto questo punto di vista. E io rispetto con i negazionisti. Il sindaco ha detto che comunque nulla a che fare. Ok, il sindaco comunque è vero che ha detto esattamente non ci si pone il problema, prima di tutto, poi ha anche affermato che sì,
Non ha dato la piena risposta Non a lei se avendo- ci fosse, però ha detto che non ci si pone il problema e che comunque anche il comunismo ha fatto i suoi eccidi e non è che sia completamente una Assolutamente, e non negazione. l'ho negato. Va anche detto, lei Oh, che E ho Rizzetto ha detto distinto il subito si è motivo per discostato cui è dall'idea del fascismo inaccettabile dall'altra parte, l'equiparazione. ecco. Lei l'avrebbe tolto, No, no. Rizzetto, lei avrebbe tolto il nome di Mussolini, la cittadinanza onoraria? In questo caso, se voglio dire il Consiglio Comunale mi avesse dato la possibilità di poterlo fare, nel senso che ci fosse stata un'idea del Consiglio Comunale e della Giunta Comunale di farlo, se fossi stato sindaco non avrei avuto problemi Ok, a toglierlo. perfetto, va Sempre bene. lo ripeto, in un carattere di reciprocità, cosa che per quanto Sì, ci sì. riguarda c'è, bene, per quanto riguarda, voglio dire, l'altra parte della barricata, vedo che ancora non c'è ed è drammatica questa cosa. Va bene, allora, è un discorso questo che ovviamente riempirebbe anche un altro tipo di trasmissione. Volevo chiedere al sindaco come pensa di fare la cerimonia, insomma, del 25 aprile invece. Perché se non Allora, il sbaglio avete 25 un appuntamento aprile, importante, no? Anche. sì, sarà una giornata ricca che riprende i temi che in realtà oggi sono stati solo sfiorati. Nel corso delle cerimonie, oltre ai discorsi che si terranno alle ore 11, partiremo con strade di liberazione. Abbiamo disegnato 2 percorsi che deporranno, scusate, un fiore nelle vie dedicate ad antifascisti e a partigiani. Ce ne sono 6 in comune, tra l'altro ben bilanciate fra resistenti di caratura nazionale come Pertini e Gramsci e altri partigiani locali. Seguirà anche la posa delle pietre d'inciampo, perché anche nella comunità turiachese ci sono stati 3 deportati ai campi di Dachau e Mauthausen che sono morti, insomma, in un numero un po' più ampio di deportati complessivi nei campi di concentramento nazisti, che sono circa una decina dal nostro piccolo comune. Quindi queste danno anche l'idea delle dimensioni del fenomeno. Pensate che una pietra d'inciampo è dedicata ad Egidio Tomasella, che iniziò la sua attività di militanza antifascista già all'esordio del fascismo stesso dal 19-20, quindi ha vissuto praticamente tutta la sua vita adulta in opposizione al nascente regime prima e alla dittatura vera e propria dopo, ecco. Certo, allora grazie Sindaco innanzitutto per aver detto questo tipo di iniziativa che voi l'avete e immagino ce ne saranno tante altre, e solo che i problemi della pandemia ovviamente impediscono anche alla gente di poter uscire proprio il 25 aprile e di andare magari ad assistere, perché non credo che la gente potrà assistere, no? A questo tipo di iniziativa, oppure sì? Allora, le prescrizioni sulla pandemia le conosciamo tutti. Noi abbiamo tenuto un tono minore dal momento che storicamente partecipavano le scolaresche, la società filarmonica stessa che citavo prima e tante associazioni. In questo caso parteciperemo noi come amministrazione comunale assieme all'AMPI e alcuni simpatizzanti. Tutte queste iniziative sono state coorganizzate con l'Associazione Nazionale dei Partigiani, la sezione chiaramente di Certo, Turiaco. guardi, io le invito una cosa, inviti anche Rizzetto magari, qualche rappresentante del Parlamento Ma a vedere sarei direttamente. molto al di là dell'accaloramento che si può avere all'interno di un confronto, chiaramente sono temi piuttosto complicati e diciamo il fascismo di confine e come si sviluppò l'invasione alla Grecia, all'Albania, alla Jugoslavia, segnarono anche le politiche successive dei regimi che possono essere state, anzi sicuramente sono state anche sbagliate. Tuttavia intervengono come reazione. Ci vorrebbe un'intera puntata di ore per No, ma approfondire questi infatti l'ho temi. detto, inviti intanto Rizzetto, poi in caso faremo una Ma lo puntata anche invito da... soprattutto a vedere il paese perché su una cosa c'è certezza, che abbiamo lavorato molto sulla parte investimenti e sarei felice che un deputato insomma venga Ecco. No, ma io illustrare un po' i lavori vengo, fatti. raccolgo l'invito e vengo volentieri, ricordando in ultimo al sindaco che quella che ci fu, voglio dire,
in quegli anni non fu esattamente una difesa, perché in modo postumo alla fine Rizzetto, 30 della guerra, 30 secondi che devo chiudere. alla fine della guerra era un disegno espansionistico di quella che fu la ex Jugoslavia del maresciallo Tito, un disegno espansionistico nei nostri confronti, di territorio italiano. Dico soltanto l'ultima cosa, se ho 10 secondi, 10 secondi. Io come, voglio dire, come vado a Basovizza ogni anno il 10 febbraio, vado anche alla Risera di San Sabba, quindi per quanto mi riguarda, insomma, ci sono pochi problemi sotto questo punto di vista. Grazie Rizzetto, grazie Buna per essere intervenuti, buona serata a entrambi. Bene, noi abbiamo concluso, ci vediamo la prossima settimana sempre con Screenshot, mercoledì, giovedì e venerdì, grazie, arrivederci.